Buonasera a tutti. Gli albri chiedono di andare, tranne l'ai lato, e retto e maniadorante. Nelle città l'immensità si restringe. Ne riconosco i segni, il tonare d'estate, il presagio dei venti, come di spiriti, che spingono da tutti i lati la memoria. Un rumore ostinato nella testa mi dice di te. Ti incido, una carezza al petto, che non smette di battere, e ancora un colpo, un colpo al corpo, si risponde al colpo. Prima, la bambina, non sapevi che esistesse un colpo. sei stata levata da miello in fiocco rosa, per dividere la vita in peccati. Purti la guancia, poi l'altra, poi sanguina, poi asciuga, poi sanguina. eri purissima, selvatica, dormivi, un sonno naturale, simile a quello delle bestie che ti intinnano sognando. non ho mani sufficienti. Ho saperlo, che possano restare, ma solo una pace, da accordare. Te largo le braccia, a te, creatura affamata, amante, delle cose impossibili. non morirmi anche tu. La vita, ha una precisione, tagliente, perfetta, nel finale. Mi hai lasciato indietro, aspettando il tuo ritorno, aspettando di raggiungerti, alle cose irraggiungibili dell'abitura. Ti stendo sul prato, sei di comarino, hai i miei occhi dalla tua parte. Mi stendo accanto, insieme, risaliamo verticali, al cielo, per quello stesso cielo, che sono io. Grazie. Applausi Grazie. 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 Grazie.